Felicini, buongiorno! Andiamo a vedere Marco cosa sta facendo e soprattutto dove si trova. Si può? Non vogliamo invadere la tua privacy, eh? Anche in bagno adesso. Ciao Felicini, buongiorno. Vabbè. Ma ancora su questo cesso sei seduto? Non mi piace sto gabinetto, guarda, solo l'idea. Ad esempio oggi dobbiamo andare a fare scarico perché siamo quasi pieni. Io sono stufa di dover correre avanti e indietro e andare a fare questo cavolo di scarico. E quindi? E quindi te l'ho detto, l'idea sarebbe di prendersi un VC a secco. Non lo voglio il VC a secco. E invece io lo voglio. Quando una cosa la desideri fortemente, si materializza. Hai visto? Quindi Felicini, alla fine sono riuscita nel mio intento. A furia di sfracassarmi i maroni. Trelino gentilmente ci ha inviato questo modello. Perché non provarlo? Proviamo, lo testiamo 15 giorni e poi vediamo, decidiamo cosa fare. Se sostituirlo definitivamente, togliere il nostro VC in ceramica e mettere questo, oppure no. Quindi lo testiamo per un bel 2 settimane. Comunque io ho capito che nella vita spesse volte ho detto no, a prescindere, e poi alla fine magari ho provato e andava bene. Quindi lo testeremo per un bel 2 settimane, anche un mese, tenendo l'altro VC ma usando questo, quindi lo sposteremo ogni volta o in mezzo al bagno o qui in mezzo al corridoio per fare i bisogni e vediamo come ci troviamo. Dopodiché decidiamo se togliere direttamente il VC in ceramica e sostituirlo con questo oppure tenerli entrambi. Comunque noi non ci precludiamo nulla. Giusto amore, hai imparato la lezione? Sì. Ecco. Adesso vi spieghiamo un attimino come funziona. Eccolo qua in tutta la sua bellezza. Quindi questo che abbiamo scelto noi è il modello Evo misura L. Anche il modello in legno di misura M, S, L, ce ne sono tanti. Noi abbiamo scelto questo perché era quello che si adattava meglio al nostro stile, ai nostri colori del bagno, giusto? E alla nostra dimensione del bagno, esatto. E anche la dimensione, perché ovviamente dovete prendere prima le misure. Quindi niente, il design è molto carino, è anche leggero perché pesa 4 kg se non ricordo male. 4 kg, 4 kg e mezzo. E niente, quindi praticamente è composto dalla parte sopra, che è questa, che si può staccare. L'asse si apre agevolmente, molto leggero, e scende anche da solo, quindi molto lentamente. Automatic. Si chiude, tipo automatico. Anche questa cosa è una cosa carina. Allora, riprendi sopra, amore. Quindi questa è la parte del divisorio, qui viene convogliata la pipì e dietro qui viene convogliata la popò. Pipì e popò. Pipì e popò, vediamo dentro com'è. Allora togliamo il coperchio e qua c'è il secchio. Bisogna ricordarsi di togliere il tappo sempre. No, allora in questo secchio metteremo i sacchetti che ci hanno fornito il Trelino. Guardali qua, amore. Ci hanno fornito i sacchetti e anche il terriccio che andrà a coprire la popò. Quindi adesso noi mettiamo il sacchetto, posizioniamo qui il tutto, facciamo finta che sotto ci possiamo mettere un po' di terriccio oppure anche la sabbietta agglomerante, quella dei gatti. Possiamo mettere qualunque cosa noi vogliamo. Ok, quindi questo invece è il contenitore che raccoglie l'urina. Questo tappo è dotato di questa membrana che non fa trasalire gli odori. Quindi non fa risalire gli odori. Risalire, non fa risalire gli odori. Esatto, quindi noi una volta che poi mettiamo il nostro coperchio appoggiato. Ma una domanda, supponiamo io faccio la cacca, ok? Poi l'ho chiamata popò finora, ma va bene cacca. Quando tu fai la cacca? Supponiamo il caso che quindi io faccio la cacca, poi arrivi tu, devi fare la cacca anche te. Ok. Quindi praticamente tu cosa fai? Ti metti col naso per non usare la mia cacca? No, perché la cacca che ho fatto io prima, tipo 2 ore prima, l'ho coperta. Tipo 2 ore prima? Sì. O tipo anche 10 minuti prima? O 10 minuti prima, l'ho coperta con la sabbietta o il terriccio che assorbe gli odori e agglomera le feci. Ok, quindi non mischiandosi pipì urina, e popò. esatto, non mischiando pipì e cacca
non si sente l'odore, cioè l'odore viene assorbito dalla sabbietta che poi voi mettete sopra. Quindi normalmente l'odore che si sente è dovuto al fatto che si mischiano le due, Sì. la pipì e la popò. Esatto. Ok. Una volta che noi ci sediamo, la pipì viene convogliata qui, grazie a questo separatore, e la cacca viene convogliata qua. Ogni volta che ci alziamo, prendiamo la nostra palettina, prendiamo la terra o la sabbietta, facciamo così e poi chiudiamo. Si chiude da solo comunque. E si chiude da solo, hai ragione perché l'ho fatto anche vedere, E poi chiudiamo. Sei fretta? Spettacolo. Va. Poi cosa succede? Supponiamo il caso che sono passati 2 giorni e noi vogliamo svuotare il tutto. Quindi prendiamo il sacchetto dove c'è dentro la nostra cacca e la nostra sabbietta, lo chiudiamo per bene e questo lo buttiamo in un qualsiasi bidone della spazzatura che troviamo in giro, come facciamo con la cacca dei cani, diciamo. Se lo facciamo con la cacca dei cani, possiamo farlo anche con la nostra, no? Ovvio, sì. Ok. Per quanto riguarda l'urina invece, quando la trasportiamo, siccome questo tappo sopra è aperto, dobbiamo cambiare tappo. Qui sotto c'è posizionato il tappo per il trasporto, quindi togliamo questo. Mettiamo il tappo. Mettiamo questo. Abbiamo un bel manico che ci permette di trasportarla, non è trasparente e di conseguenza non è che si vede all'interno il liquido che c'è, il colore e tutto. Esatto. Quindi andiamo in giro con la nostra tanichetta e la possiamo svuotare o nel prato, se abbiamo disponibilità di un prato, oppure la svuotiamo nei WC pubblici. Quindi direi che è una soluzione molto pratica per quando non abbiamo a disposizione le aree di scarico nelle vicinanze. Però questa è una soluzione pratica che ci permette di essere liberi, per quello che io ci tenevo molto. Anche perché il dubbio che mi è sorto, no? E ho detto, caspita, ero incerto su alcune cose. Sulle cose che ero incerto erano appunto, cosa faccio? Mi devo prendere la cacca tutti i giorni, buttarla via, svuotarla, la pipì, ma in effetti, come dicevo prima, lo facciamo anche con i nostri animaletti, non vedo perché non possiamo farlo con la nostra. È solo questione d'abitudine, secondo me. Quindi l'importante è abituarsi e proviamo, vediamo come ci troviamo con questo sistema. Ecco, ovviamente quello che ci sentiamo di dirvi è che questo appunto, essendo un WC a secco e non essendoci la presenza di acqua, uno non è che quando ha finito i suoi bisogni può tirare l'acqua, esatto. E quindi di conseguenza può lavare la superficie. Ma noi cosa faremo? Almeno abbiamo pensato di fare così. Ogni volta che ci alziamo, abbiamo fatto pipì, spruzzeremo, esatto, lo spruzzino con magari un po' di acqua e aceto disinfettante, gli passiamo un po' di carta igienica qua e la carta igienica la buttiamo in un contenitore separato. Come abbiamo fatto fino adesso. Volendo si può mettere anche nel sacchetto, cioè dove hai la cacca, eventualmente tu metti la sabbietta e poi metti la carta igienica. Ok. Quindi non è un problema, poi chiudi il sacchetto e lo butti nel bidone. Okay. E poi Tralino cosa ci ha mandato in più? Ecco, in caso che magari un po' tecnica, per i nasi sovraffini. la cosa un po' più tecnica ve la spiega Marco. Innanzitutto dico subito che inserendo il codice Siamo Felici riceverete in omaggio sull'acquisto del WC a secco Tralino un kit del valore di 29,90 €. Il kit è composto di terriccio, sacchetti, sono 3 sacchetti di questi, okay, 3 rotoli di sacchetti e calzine con la cacchina, sono spettacolari. Sono veramente fantastiche. Quindi Tralino ci ha pensato a tutto, ci ha inviato il tubo che servirà appunto come prolunga per portare all'esterno gli odori. Quindi il tubo, una guarnizione, un interruttore che servirà per accendere e spegnere la sua ventolina che si utilizzerà per far uscire gli odori, il suo cavo, il suo convogliatore e la sua mascherina esterna con il filtro per non far uscire gli odori. E in più ha inviato anche i suoi mammut con i morsetti e con le vitine, quindi c'è tutto, manca solamente il cacciavite e la voglia di farlo e basta. Allora noi al momento non lo faremo questo lavoro, nel senso che non staremo a fare fuori da nessuna parte, proveremo ad utilizzarlo così come... Proviamo ad utilizzarlo senza ventola. Senza ventola, anche perché è molto comodo, non ci sono tanti lavori da fare di installazione. E se il test andrà a buon fine monteremo il tutto. Definitivamente. Quindi grazie a Tralino, ricordate il codice Siamo Felici. Metteremo qui sotto il codice da utilizzare per avere gratuitamente il kit, anzi forse lo metterò qui sopra. No, mettiamolo qui sotto, dai. No, lo mettiamo sopra.